Non ci puoi fare niente, Cesare. Succede anche nelle migliori famiglie. Anzi, soprattutto. Muore sempre il figlio sbagliato. Però, complimenti. Ce l'hai fatta. Sei un martire col cognome tuo. Sono contenti i compagni? Almeno è morto in battaglia, come dicevi te. So soddisfazione. Ma sta guerra quando si vince? A me mi pare che morite solo voi. Sto mondo migliore è proprio un pezzo di merda. Sta là, voi combattete per lui e a lui non gliene frega proprio un cazzo. Hai finito? Bravo! Hai detto la preghierina tua. Ma torna a giocare a nascondino, va! O vedi che succede a fare il lavoro del padre? Forse c'avevo ragione Che ci hai avuto così tanta paura nella vita che la vita gliel'hai regalata. io. Mi è bastato non regalarla a te, se no ora stavo 20 centimetri sottoterra. Ma te sei morto da quando sei nato? Due me ne sono morti di figli a me, non uno. Al funerale del primo non ci sei andato. E manco a quello del secondo ci vado. Te credo, ci vuole coraggio ad andare al funerale di uno che ha ammazzato te. O vedi chi se ne va? Bravo, torna a fare la guerra che non si vince. La guerra vera ce l'hai sempre avuta dentro casa, ma non ti è mai fregato niente di combatterla. Lo sai che mi sparo! Sarebbe pure giusto farmi 30 anni per qualcosa che ho fatto davvero. Per questo sono tornata. Al compleanno tuo facevamo sempre la conta per chi doveva dare il regalo. E io perdevo sempre. Lo facevo apposta. Se teneva a dartelo lui. C'aveva paura che non gli volevi bene. Per questo ha fatto il lavoro tuo. Per farsi voler bene da te. Era l'unico modo, l'unico. Alzate, cammina.